te fai quei versi lì che ti salgo in groppa, porca trota mi piace il titolino che mi rusa di fianco, quasi mi filo sotto stavolta dai forza olè è tu, è tu, è tu, è tu cuore è tu, è tu, è tu è tu, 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 è Saltare! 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 Oliva! Moleto! Alla prossima Non vale a scacciare Non vale a scacciare Non vale a dare i calci specialmente se sono stato a parte Come vado? Alla prossima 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 Alla prossima